Ciao a tutti, buon sabato. Ancora in compagnia di Bruno Lombardi per una nuova puntata di Biazantes. Ciao Bruno. Buongiorno a te. Eccoci qua. Allora, ci siamo muniti di tutto ciò che ci avevi detto. Hai detto che ci avresti portato via per un viaggio. Speriamo non sia nell'aldilà questo viaggio. Rimaniamo con i piedi per terra. O dove? Terra o altri posti? Ti ricordi abbiamo parlato dell'acqua dei pozzi nuragici? Sì. Un'acqua che è Sì. all'interno. Oggi parliamo dell'acqua del mare, dell'oceano. Ah, ecco. Ok? Non ho portato le pinne. Avresti dovuto, perché oggi facciamo un bel viaggio. Dove esattamente? Andiamo intorno al mondo, grazie a un sardo. Ah. E parliamo di un marinaio sardo. Sai, io sono marinaio, sono stato in marina, quindi è proprio vero che non ti dimentichi quando sei marinaio di quell'esperienza. E mi ha dato la possibilità di indagare anche, no? Di approfondire alcune tematiche. E ne ho approfondito una da qualche anno e spero tra poco di poterne fare anche un libro. Ed è una storia interessante perché spesso si parla di grandi ufficiali, alti ufficiali, no? E anche e soprattutto in ambito bellico. Ed è interessante invece parlare della storia, secondo me, di questo ragazzo sardo che diventa un sottufficiale della Regia Marina, si chiama Giovanni Battista Murtula e aveva un legame anche con la nostra città importante, Sassari, con alcune parentele, e nei suoi resoconti, cartoline, lettere, sto vedendo alcuni aspetti importanti perché ci portano anche a conoscere meglio alcune località che magari non vengono così spiegate a scuola, no? Raccontate. Spesso si parla solo della prima guerra mondiale, ma combattuta in Europa, e non si parla invece dell'ambito coloniale dell'Italia, soprattutto dopo l'unità d'Italia. E lui, questo appunto ragazzo, partecipa ai grandi viaggi intorno al mondo dove lui sulla Regia Nave Volturno partecipa non solo a quegli scontri bellici come per esempio la guerra italo-turca 1911-1912 dove l'Italia di fatto sconfigge l'impero ottomano in Libia e quindi inizia questa, no, colonia libica, ma già qualche anno prima va addirittura a toccare non solo le colonie, l'inizio delle colonie in Eritrea, ma anche i rapporti con le altre grandi potenze coloniali, come per esempio l'impero britannico. Noi vediamo che l'impero britannico ha diverse, non solo concessioni, ma proprio anche dei possedimenti anche in Africa. Nel caso del Corno d'Africa, dove c'è appunto la Somalia, che anche in quel periodo una parte di quella Somalia arriva, no, ad inserirsi all'interno dell'impero coloniale italiano, c'è però una parte della Somalia che è strettamente legata agli inglesi e lui va anche in quei luoghi lì. Parliamo di zone come per esempio anche Aden, per esempio, che è invece dall'altra parte della penisola araba, quello che oggi sarebbe lo Yemen, no? Quindi è una persona che riesce attraverso le sue cartoline spedite ai parenti, e io ne ho diverse originali, ti fa capire qual è il viaggio di un marinaio, il ruolo di un marinaio e quindi di una Regia Marina nell'ambito anche diplomatico, e addirittura va a toccare per esempio le città come Mombasa, Dar es Salaam, Zanzibar, dove queste zone sono prevalentemente sotto dei sultanati, quindi vediamo degli, diciamo così, arabi, coloro che vengono dalla penisola araba, che hanno conquistato queste zone. Quindi non è solo, quando parliamo di ambito coloniale, un aspetto legato agli europei che vanno a invadere queste zone. Il suo viaggio va addirittura in Angola, a Luanda. L'Angola in quel periodo è ancora portoghese. Il Mozambico stesso che abbiamo detto prima era portoghese. Ma il suo viaggio va anche in India, va addirittura in Sri Lanka, a Colombo. Alcune sono anche all'interno, quindi è anche parte delle truppe da sbarco, probabilmente di quel battaglione San Marco che in quegli anni già viene citato in molte carte del tempo. E questo viaggio lo porta anche in Giappone, lo porta poi in quelle che sono le concessioni italiane in Cina. La famosa concessione italiana di Tianjin, che è non molto lontano da Pechino, dove addirittura lui partecipa a quella che sarà la rivolta così chiamata dei Boxer, che sarebbe questa parte rivoluzionaria cinese, quindi del posto, contro le potenze coloniali italiane tra fine 800 ma soprattutto il 1900-1901, chiamati boxer dagli occidentali, ma in realtà erano persone che praticavano il Kung Fu.
e hanno fatto questa grande rivolta per l'impero cinese, quindi c'era l'imperatrice, se non ricordo male, e vengono sconfitti dalle forze alleate occidentali. E immaginiamoci che tra quelle forze, oltre il Giappone, che ha sempre avuto queste mire espansionistiche verso la Cina, troviamo tra gli alleati anche l'impero austro-ungarico con gli italiani. E noi sappiamo che poi in quegli anni, insomma, non sono passati molti anni dalle guerre di indipendenza e non passeranno altri anni dalla prima guerra mondiale, dove l'Italia andrà contro l'impero austro-ungarico per prendersi il Trentino e parte del Friuli. Quindi è un viaggio di una persona che poi riesce, attraverso anche delle fotografie, quindi c'è anche questo aspetto antropologico, se vogliamo, a darci delle testimonianze. Tra le fotografie che noi stiamo vedendo anche in sovraimpressione, c'è una particolare che mi piacerebbe appunto indicare, che è sul ciglio, insomma su una porta di una casa cinese a Pechino, perché poi si spostano anche con le truppe di terra, una donna con una gamba un po', insomma, nella tua posa, se vogliamo, di oggi, ma a lei gli si vedono i piedi deformati, che è quell'antica pratica cinese che già da qualche decennio, prima del 1900, ovviamente viene messa al bando, insomma, dagli imperatori, ma che evidentemente la popolazione sta ancora mantenendo. E quindi ricordiamo un po' cosa sono: fasciarsi questi piedi, no? Per, come dire, una condizione sociale, ma anche per attirare, no, il futuro marito, veniva vista come un senso di bellezza. Fasciarli e risultavano deformati. E lui ha immortalato anche queste scene. Quindi l'occhio di un militare che non è solo militare, ma è di uno che vuole conoscere quello che è l'aspetto esotico. E nel frattempo che lui sta facendo tutto questo, magari noi, insomma, i suoi stessi amici sardi erano qui tranquilli e non pensando a che cosa si poteva vedere. Quindi immaginati grandi e sterminate, non so, zone desertiche che lui ha visto, villaggi senza praticamente acqua corrente. E lui magari è abituato in città ad avere già l'acqua corrente, per esempio. Vedere questi personaggi, soprattutto in Africa, con ancora archi e frecce, e partecipando ad alcune battaglie, sia in alleanza con i britannici, soprattutto in quelle battaglie contro il Mulak, il sultano di quel periodo, ma anche poi in quelle che sono anche le ribellioni delle persone locali, anche in Somalia, contro gli italiani, per esempio, oppure, come abbiamo detto, anche nella guerra di Libia. E vedere anche nuove medicine, nuovi medicamenti, nuove spezie, nuove cose che ovviamente non potresti vedere restando qui. È un po' forse questa cosa ancora oggi noi ce l'abbiamo. Forse, diciamo la verità, non so se a te ti è mai capitato, Graziano, ma sai, molte volte si dice ancora oggi, non è mai uscito dalla Sardegna, non è mai andato in continenti. Io sono andato a Londra e ti credi di aver visto chissà che cosa. In realtà poi ci sono molti che quando vanno a vedere grandi città, Londra e New York, si vedono praticamente perduti. E ce l'abbiamo ancora forse un po' questa dimensione. A me è capitato un po' di girare tutto il mondo. Io posso dire di essere stato in tutti e 5 i continenti, ma non ti nego che spesso ho visto diverse meraviglie che effettivamente ti lasciano a bocca aperta, cose che mai e poi mai ti aspetti, sia dal punto di vista di come vive la gente lontano da noi, sia dal punto di vista invece della natura e di tante cose che appunto la nostra terra ci offre. E quindi immaginiamoci questi, per chiudere giusto magari questo piccolo aneddoto, immaginiamoci questi sardi che arrivano un ventennio dopo circa dalle prime concessioni italiane, no? Avute per motivi prettamente commerciali come quella in Eritrea, seguono e sentono il sogno di questi esploratori anche italiani, perché abbiamo anche degli esploratori italiani, certo, in quel periodo, che vanno sia anche per missioni umanitarie o religiose, ma anche proprio per lo spirito di esplorazione, e ritrovarsi poi catapultati in un mondo dove tu già arrivi al canale Suez, che in quel periodo è praticamente inaugurato, e arrivi a vedere poi le piramidi. E poi l'ultima notizia: mi fa piacere dire che in queste cartoline, spesso quelle cartoline spedite da Port Said, che è vicino lì a Suez, che è una città che ancora esiste, c'è una scritta "Fioravantis cigarettes are the best". È una pubblicità che lui stesso a mano mette, o che mette probabilmente colui che deve spedire la cartolina una volta che lì l'ufficio postale, e ancora oggi c'è un nesso, ancora oggi c'è un'industria di sigarette importante a Port Said. E quindi c'è una traccia dell'italianità e della sardità anche in questo senso. Bene,
Bruno, grazie come sempre. A voi. Noi ci sentiremo adesso per sabato prossimo. So che la Pasqua, sappiamo che la Pasqua è alle porte, quindi mi auguro che tu possa iniziare a parlarci già di qualcosa che sia inerente alle festività pasquali che a breve. Sì. Entreremo nelle ultime 4 puntate di questo viaggio che abbiamo fatto e la maggior parte di queste puntate le dedicheremo alla Pasqua in sé. Perfetto. Allora noi ti aspettiamo sabato prossimo, vi ringrazio per essere stati con noi, continuate a farlo attraverso la nostra TV, dove? Nel nostro sito www.teleg.tv. Ciao a tutti, buon weekend.